Buongiorno, martedì 2 gennaio 2024. Stamane, complici anche delle previsioni meteo piuttosto, tra virgolette, indecise, mi sono portato nei pressi di Caserta per una passeggiata sul Monte Tifata, che è un rilievo collinare appartenente al gruppo dei Colli Tifatini. Laggiù il Monte San Leucio, anch'esso una collina ovviamente, siamo nell'ordine di altezze di 500-600 metri. A dopo. Ho raggiunto un primo colle e ora verso nord inquadro il prosieguo della cresta verso la zona più alta. La piana qui a est è ricolma di nebbia, nubi basse. Emergono le colline. Laggiù Castel Morrone. Questo è il Monte Liegio. Sullo sfondo si intravede il Monte Virgo, che è la collina più alta, 640 metri. Qui il Tifata mi pare che arrivi sui 620 metri di altezza. Però sembra più alto perché emerge dalla pianura di Caserta. C'è foschia, si dovrebbe vedere il mare, ma non lo si scorge. Qui sotto cammina l'autostrada Napoli-Roma. Il brullo versante occidentale del Monte Tifata. Il sentiero segue, grosso modo, ovviamente la linea di cresta. E questa è la cima del Monte Tifata, 602 metri di altezza, con una croce che arriva quasi a 1000 metri. Ovviamente, appena sono arrivato, una nuvola si è piazzata davanti al sole. Qui si intravedono resti di antiche murazioni. Chissà, forse c'era un tempio. Qualche cosa, un edificio religioso. Sono sceso un po' oltre la cima, direzione nord, verso l'estremità settentrionale di questa elevazione. Laggiù gli abitati di Bellona e Vitulazio, sotto le nuvole Maggiore. Ora centro immagine, il Monte Friento. E queste colline sono quelle che dominano il comune di Piana di Monteverna.
Una si chiama Monte Caruso, ricordo il nome di una frazione che era Villa Santa Croce. Sull'elevazione più a destra c'erano i ruderi di un antico edificio religioso. Sono stato un paio di anni fa. Qua giù dovrebbe essere Sant'Angelo in Formis. Questo grosso centro dovrebbe essere Santa Maria Capua Vetere. Grande lontananza vedo il mare del Golfo di Napoli, però non so se verrà. Questi sono i ruderi dell'eremo di Santa Offa. Lassù c'è la croce della vetta. Veduta dei ruderi dell'eremo di Santa Offa. Poco più in alto la croce di vetta. All'inizio della discesa dalla cima. Questa è la cresta da seguire, tranne l'ultima gobba in fondo. Alcune anse del Volturno. Le colline di Castel Morrone, Borgo di San Leucio, Monte San Leucio, questo in ombra, sullo sfondo il Monte Virgo e la città di Caserta. Si vede il viale della Reggia, si intravede almeno.